Ciao a tutti e bentornati sul canale. In questo video andiamo a vedere in maniera molto sommaria gli ultimi step che ho fatto per completare l'installazione di OpenHub 4 dopo aver fatto il restore della OpenHub 3 e poi i fortunatamente pochi interventi che ho dovuto fare di correzione su alcuni errori che sono venuti fuori proprio dovuti all'aggiornamento dalla versione 3 alla versione 4. Giusto un breve riepilogo di cosa ho fatto successivamente al restore del backup della versione 3. Quindi sono andato a installare Docker, Portainer per gestire i container e poi due servizi diciamo essenziali per la mia installazione di OpenHub, che sono Mosquitto, il broker MQTT e il motore di persistenza InfluxDB. Come nella vecchia versione li ho installati su Docker per comodità di gestione. Quindi dopo averli installati facendo diciamo gli stessi step che avevo già descritto nei video precedenti, quindi non li ripeto qui, ho ripristinato il backup di InfluxDB, ho riconfigurato anche Mosquitto con la stessa username e password di accesso e tutto ha ripreso a funzionare perché ho lasciato tutto identico praticamente. In questo modo anche Grafana ha ripreso a visualizzare i dati come prima. Possiamo andare a vederlo. Grafana a me gira su un altro Raspberry, visto che ce l'avevo a disposizione un Raspberry 3, ho pensato di usare quello per delle cose di contorno. Ecco, vedete che ci sono comunque i dati, dovrebbero esserci anche i dati storici, vediamo un po'. Perfetto, vediamo ad esempio solo una temperatura. Ok. Qua c'è un bel buco, probabilmente qua ho avuto qualche problema e non ho acquisito il dato. Comunque diciamo che adesso il sistema è pronto a girare un po' come girava prima, solo che è sulla nuova versione. Fatto questo ho iniziato ad analizzare un pochino i log di OpenHub per eventuali errori che potessero essere dovuti all'aggiornamento. Ho trovato qualcosina, mi aspettavo di più, in teoria ha funzionato tutto abbastanza da subito e adesso vi faccio vedere quello che ho trovato, come l'ho risolto, in modo tale che se dovesse capitare anche a voi avete una traccia da seguire. Iniziamo facile con il primo problema che ho notato sui log, che è questa scritta che vedete qui a video, che non fa nient'altro che avvisarmi che l'add-on di transformation, quindi di trasformazione dei dati JavaScript, non esiste. Effettivamente su OpenHub 4 questo add-on non esiste più e io comunque non lo stavo utilizzando, però probabilmente nella configurazione di OpenHub 3 era caricato. Quindi per risolvere questo problema ho trovato un post di riferimento sul forum di OpenHub che vi faccio vedere qua perché mi sembra corretto, dove vengono indicati due metodi per risolvere questo problema. Uno è la modifica di un file di configurazione e l'altro è utilizzare la console di OpenHub per fare fondamentalmente la stessa modifica che faremo direttamente sul file di configurazione. Quindi io magari adesso, io l'ho già fatta ovviamente, adesso magari vi faccio vedere come si può aprire la console e come si possono inviare questi comandi, però ovviamente la mia situazione è già a posto. Allora apriamo il Raspberry e colleghiamoci alla console, quindi con sudo chiamiamo OpenHub CLI console. Dobbiamo mettere le relative password sia per sudo sia per la console. Per la console, se non avete mai cambiata, la password di default è hubopen. Io metto la mia perché l'ho cambiata. Ok, a questo punto dobbiamo impartire dei comandi per fare questa modifica alla configurazione. Quindi il primo comando è quello di entrare in modalità di configurazione, quindi config edit, sul package org openhub add-ons e poi guardiamo un attimino l'elenco delle proprietà di questa configurazione. Ok, e abbiamo quella che interessa a noi, la transformation, in cui sono indicati gli add-on di trasformazione dei dati che abbiamo deciso di usare nella nostra installazione. Se avete il problema che vi ho fatto vedere prima, probabilmente qua avete scritto JavaScript come avevo io. Per risolvere il problema quindi bisogna modificare quella property utilizzando property set, il nome della property e il valore. Quindi in questo caso io rimetto quello che ho già, ma se voi avete JavaScript dovete mettere tutto quello che c'è tranne JavaScript. Poi si dà invio. Rieseguendo property list dovreste vedere che dentro transformation non c'è più JavaScript. A questo punto
si fa l'update della configurazione e siamo a posto. Questa cosa equivale a modificare un file var.lib openhub config org openhub addons config. Ecco, vedete? Questo qua è più o meno quello che abbiamo visto. Questo è quello che interessa a noi. Quindi se si modifica direttamente questo file e si salva togliendo JavaScript, poi al successivo riavvio di OpenHub il problema scompare. Il prossimo problema ce l'abbiamo sullo speed test, in quanto andando a vedere la Things che avevo creato me la dà con errore di configurazione. Quindi vado a vedere negli add-on e risulta da installare, quindi non se l'è portato dietro. A questo punto faccio che installarlo e poi dobbiamo andare ad installare anche il software che viene messo sul Raspberry che il binding utilizza. Andiamo a installare la versione per Linux e dobbiamo seguire questi step. Quindi lanciamo i comandi in sequenza e vediamo se riusciamo ad installarlo. Non ho trovato il pacchetto, strano. Andiamo a vedere il perché. Ah, ecco, non trova il repository, quindi c'è un puntamento sbagliato. Dopo un po' di peripezie sono riuscito a cambiare i puntamenti del repository dello speed test e adesso riproviamo. Ok, ce l'abbiamo fatta, adesso proviamo a vedere che funzioni. Ok, è andata. Torniamo sulla nostra Things, che è ancora in offline. Proviamo a fare un salva così magari si riprende. Ok, è tornata verde. Adesso diamo una controllatina che sia tutto a posto. Però che strano, ci sono solo 2 canali. Sono spariti i canali del download, dell'upload e altri. Forse conviene che ricreo da zero la Think. Per prima cosa magari rinomino quella originale, così posso creare quella nuova con lo stesso nome che avevo prima. Ok, vediamo se i canali sono tornati. Sì, ok, sono tornati, ottimo. E adesso iniziamo quindi la configurazione, agganciamo gli item che sono già presenti ai nuovi canali. Andiamo adesso sullo smartphone a fare una prova per vedere che funzioni. Quindi avviamo col pulsante in maniera manuale ed è andata. Il pulsante è tornato disattivo, i valori si sono aggiornati, quindi direi che funziona. Ultimo problema, forse il più grave che ho avuto, è quello delle rule scritte in JavaScript. Io ne ho una che è quella che mi controlla l'aggiornamento degli item e mi notifica il fatto che gli item non mandano le informazioni per tanto tempo. In questo modo posso capire che c'è qualcosa che non funziona. Questa regola è scritta col motore JavaScript e siccome è cambiato un po' il motore JavaScript in questa nuova versione, ho dovuto fare degli adattamenti che adesso vi faccio vedere. La prima cosa è verificare che negli add-on ci sia installato il motore JavaScript, che è questo, JavaScript Scripting. Nel caso in cui non sia installato conviene installarlo ed è basato su OpenHub.js, quindi tutta una serie di librerie che si interfacciano a tutto l'ambiente OpenHub, ovviamente in JavaScript. La rule di cui parlo è quella che si chiama aggiornamento items allarme check, che è una rule scritta in JavaScript. Questa qui è la versione che ho già corretto, funzionante. Adesso magari prendo il codice precedente e vi dico che cosa ho cambiato e perché. Ecco i 2 codici a confronto.
A sinistra c'è quello corretto attuale, a destra c'è quello originale di OpenHub 3. Allora, la prima modifica più grossa è stata quella di non utilizzare più la variabile IR, che sta per Item Registry, che è la variabile con la quale si possono ottenere tutti gli item e le relative informazioni, ma questa è stata sostituita da Items, che fondamentalmente fa la stessa cosa, però in maniera leggermente diversa. Quindi questa è stata la modifica più grossa. Poi ovunque si andava a recuperare lo stato di un item con getState. GetState è un metodo che non esiste più e bisogna usare direttamente la proprietà state. Quindi sulla variabile item bisogna usare la proprietà state e non getState per ottenere lo stato corrente. La definizione dei tipi, tipo ad esempio la gestione delle date con lo zoned datetime, che prima si doveva istanziare in questo modo per poter poi utilizzare la classe, adesso è già definita in un namespace che si chiama time. Quindi scrivendo time si hanno accesso a tutta una serie di classi senza la necessità di istanziarle. Un'altra modifica che ho dovuto fare è la gestione dei gruppi, quindi dell'aggiunta e della rimozione degli item nei gruppi. Infatti questo mio script in maniera dinamica aggiunge e rimuove item dai gruppi e prima lo faceva con queste due istruzioni, cioè ad esempio per rimuovere un item lavorare sull'oggetto item e rimuovere il gruppo e andare sul gruppo e rimuovere l'item. Stessa cosa per l'aggiunta. Adesso invece si fa semplicemente rimuovendo il gruppo dall'item. Tra l'altro i metodi sono cambiati, remove groups adesso, prima remove group name, però non bisogna più gestire il gruppo, basta farlo direttamente dall'item. Poi un'altra differenza è che non si usa più la variabile events per scatenare degli eventi, come in questo caso ad esempio aggiornare un item, ma si lavora direttamente sull'item, quindi allarme.update on per mandare on all'item allarme. Prima si doveva fare events generico, post update, item e valore. Anche per i valori on, ad esempio, delle costanti, quindi dei valori predefiniti presenti in OpenHub, prima si utilizzavano con un namespace davanti, adesso invece bisogna praticamente dichiarare una variabile con il require. Comunque tutte queste cose sono scritte sulla documentazione, che è fatta molto bene, che possiamo anche provare a vedere. Documentazione, dovrebbe esserci, eccolo qua, OpenHub.js. Questo è proprio il sito ufficiale di OpenHub.js, dove c'è tutta la documentazione che può servire. Ad esempio standard library items, questo è quello che vi dicevo prima, che sostituisce l'item registry, quindi items get items, restituisce un elenco di item, poi se vado su item non ho più il metodo getState ma ho direttamente la proprietà state e così via. Quindi in base a come è fatto lo script bisogna trovare la modalità di adattamento a questa nuova versione. Con questo io ho abbastanza finito tutta la parte di interventi che ho dovuto fare fino adesso dopo l'aggiornamento e devo dire che sono stati veramente pochi, mi aspettavo qualcosa di più. Quindi al momento il sistema sta funzionando e sono abbastanza contento.